5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 6, dosso più più, per destra 6, e destra 5, tieni vai, 100, destra 6, 300, albiri, sinistra 4, vai! 100, al cartello dosso, in, sinistra 4, e destra 3, diventa 2, chiude! E sinistra 4, vai! Per destra 6, 100, albiri, frena, sinistra 3, torna! E sinistra 6, per destra 4, taglia, in, sinistra 6, e sinistra 6, e frena sinistra, in, tornante destro! 100, destra 6, albiri, sinistra 3, vai! 50, destra 4, diventa 5, a sconnesse corda, e frena sinistra 3, chiude, vai! Per sinistra 5, corda, vai! 50, destra 4, corda, tieni, sconnesso a fine! E sinistra 3, corda, in, destra 4, vai! Alla ringhiera, frena, taglia, sinistra, subito destra, in, tornante sinistro! E, destra 6, e frena, sinistra, in, tornante destro! Per sinistra 4, per sinistra 6, e sinistra 5, corda lunga, attenzione al palo, frena, sinistra 4, diventa tornante sinistro! Per destra 6, e, tornante destro! Per sinistra 6, 50, rosso, sinistra 4, diventa, vai! 50, sinistra 6, e, destra 3, chiude! In, sinistra 3, vai! Per destra 4, e, destra 5, frena addosso, per sinistra 3, e, destra 6, e, frena, sinistra 2, gira! Per, destra 2, vai! E, attenzione, sinistra 2, chiude, corda! In, destra 6, e, destra 3, diventa, 2, chiude! Per, sinistra 4, corda! 100, frena, attenzione, sinistra 2, chiude! In, destra 2, vai! Per, sinistra 3, vai! Per, sinistra 4, in, destra 3, in, sinistra 5, vai! 50, al cartello, sinistra 3, stai la corda, subito, destra 3! 100! Anticipa, sinistra 4, e, a rail, diventa, 3, chiude! E, destra 2, corda, vai! Per, destra, subito, sinistra 2, gira! 50! Albiro, destra 2, su ponte, diventa, 6! E, destra 4, frena, in, sinistra 2! 50! Dosso, in, sinistra 5, vai! E, sinistra! In, destra 4, in, sinistra 3, stai la corda! Subito, destra 2, gira su ponte! In, sinistra 5, e, sinistra 3, stai la corda! Per, destra 2, lascia! 100! Allargati, destra 4, e, stacca! Sinistra 3, vai! 50! Destra per, sinistra 4, vai! Per, sinistra 3, gira! E, Destra 6, per, sinistra 6, per, sinistra 6, per, sinistra 6, 100! Allargati, destra 4, in, sinistra 4, vai! E, destra 5, in, sinistra 5, vai! 100! Destra 6, Alviro, frena, destra 4, corda, in, sinistra 3, vai! E, per, sinistra 6! E, Destra 5, 5,58! Grande Ale, complimenti, cazzo! Grande Vocchio! E, Multiplina, E, Costante 6, ? E, Pedina 11, Cominion, Emilia, Cominion, E, Trina 8, Cominion, E, Cominion, E, E, Cominion, Cominion, E, Grazie a tutti